competenza culturale e consapevolezza DEI, diversità, equità ed inclusione. Questa è l'abilità che stiamo per indagare. Lavorare e vivere in una società globale richiede la creazione di interazioni e relazioni con persone diverse da noi. Per valutare la nostra competenza culturale e i nostri comportamenti culturali è fondamentale. La globalizzazione e la diversità hanno abbassato le barriere che un tempo separavano le culture internazionali da quelle nazionali. Le competenze culturali possono aiutare le aziende a operare in modo più produttivo ed efficiente. Mettere in pratica le competenze culturali può anche migliorare le tue capacità di servizio al cliente, tra le tante. Un servizio clienti eccezionale ti dà la possibilità di distinguere la tua attività dalla concorrenza e far sì che i tuoi clienti ritornino da te.